Buongiorno a tutti ragazzi e benvenuti finalmente a un nuovo vlog. Sono super contento di avervi qua con me oggi. Infatti oggi sarà un vlog abbastanza rilassato. Mi sono svegliato da un po', adesso sono circa le 11 e voglio uscire a fare una passeggiata. In realtà stamattina avevo tantissime cose da fare, quindi non volevo uscire adesso per una passeggiata, ma volevo uscire oggi pomeriggio. Però in realtà mi sono appena accorto che sta per venire a piovere, infatti ci sono già un po' di nuvole e anche il meteo da pioggia. Quindi per questo motivo ho cambiato un po' l'organizzazione della mia giornata e adesso usciamo prima di pranzo. In realtà ho molta fame, quindi credo che per oggi non so cosa cucinerò. Stavo pensando di cucinare una carbonara, quindi magari prima di uscire o dopo. Sì, forse è meglio dopo, quando prima di tornare mi fermo in un supermercato a comprare le cose che mi servono. Non farò una carbonara tradizionale perché non userò il pecorino ma userò il parmigiano e non userò il guanciale ma la pancetta. Il motivo per cui non uso il pecorino è perché ho tantissimo parmigiano in frigorifero che devo utilizzare assolutamente. E invece ho deciso di non usare il guanciale per il semplice fatto che non mi piace così tanto come la pancetta. Non lo so, ha un sapore diverso. Io sono abituato a mangiare la pancetta e comunque se nella carbonara usate la pancetta e il parmigiano va bene lo stesso. Però se volete rispettare la tradizione e non far arrabbiare i romani, allora dovete utilizzare il guanciale e il pecorino. Poi come pasta credo che userò i troccoli, quindi devo vedere se li trovo. Non so se sapete cosa sono i troccoli, ma sono... non voglio dire spaghetti perché non sono spaghetti, ma è comunque pasta fresca molto molto spessa e circolare. Vabbè, non vi preoccupate, se trovo i troccoli ve li farò vedere. Allora io direi che adesso possiamo uscire. In realtà sono indeciso se uscire a piedi oppure in bicicletta. Dato che comunque fa abbastanza caldo, credo che uscirò in bicicletta perché mi piace tantissimo fare un giro in bicicletta. Soltanto che diventa un po' difficile portare tutte le cose che mi servono per registrare il video. Vabbè, porterò uno zaino, va bene così. Allora sì, dai, siamo pronti per uscire, andiamo. Ok, siamo pronti per andare. Andiamo. Allora ragazzi, adesso andiamo al parco di Porta Venezia che si chiama Parco Idro Montanelli, che è un bellissimo parco di Milano. Vi porto lì e ci riposiamo un po', vi racconto qualche cosa. Che ne dite? Eccoci ragazzi, siamo arrivati nel parco di Porta Venezia, anche conosciuto come Parco Idro Montanelli, come vi ho detto. Adesso sono qui, mi sono un po' seduto sulla panchina per riposarmi dopo questa lunga pedalata. Non è vero, era soltanto 15 minuti, però voglio raccontarvi un po' che sta succedendo in Italia. Infatti io adesso posso uscire perché qui in Lombardia siamo in quella zona chiamata zona arancione. Che cosa significa zona arancione? Che noi possiamo uscire liberamente nel nostro comune, quindi nella nostra città, ma non possiamo uscire dai confini della città e se vogliamo possiamo anche incontrare gli amici e anche invitare allo stesso tempo gli amici a casa. Qual è però il problema? È che adesso ancora alcune regioni sono in zona rossa, quindi alcune regioni sono ancora blindate, le persone non possono uscire di casa, tra cui per esempio la Puglia. Infatti questa cosa mi dispiace davvero tanto. Però ho una buona notizia e questo ve l'avevo già detto sulla mia pagina Instagram, quindi se non mi seguite su Instagram vi ricordo di seguirmi, Teacher Stefano. Lì posto ogni giorno più o meno contenuti interessanti, faccio storie dove parlo
parlo completamente in italiano e allo stesso tempo pubblico anche dei quiz soprattutto sui video di grammatica che faccio sul canale, quindi se non mi seguite su Instagram andate a farlo. La buona notizia è che però presto i ristoranti potranno riaprire, le attività commerciali potranno riaprire anche la sera. In realtà non sono sicuro quando farò uscire questo vlog, quindi se questo vlog esce dopo il 26 aprile probabilmente i ristoranti avranno anche riaperto. Vi confermo che i ristoranti hanno riaperto, purtroppo non in tutte le regioni d'Italia, ma soltanto le regioni gialle. La maggior parte delle regioni italiane sono adesso gialle, tra cui anche la Lombardia. Questa ovviamente è un'ottima notizia, anche se hanno aperto soltanto all'esterno. Però allo stesso tempo io diciamo che vedo, come diciamo in italiano, la luce alla fine del tunnel, cioè finalmente con i vaccini la situazione si sta sbloccando e questa sicuramente è una cosa molto positiva, perché poter uscire di nuovo, poter vedere i propri amici, poter anche andare a mangiare fuori è una cosa bellissima. Io non vado a mangiare fuori in un ristorante, io amo andare al ristorante la sera, non so, da forse quest'estate, quindi ormai sono davvero tantissimi mesi che non possiamo fare questo. E anche da un punto di vista economico sicuramente questo è un grande problema, perché comunque i ristoranti non possono lavorare. Quindi capite che la situazione è sicuramente ancora un po' complicata. Inoltre c'è ancora il coprifuoco, quindi questo vuol dire che dalle 10 in poi non è possibile uscire. Io poi personalmente qual è il mio grande problema? Il mio grande problema è che io lavoro principalmente la sera, perché la maggior parte dei miei studenti sono studenti americani, quindi c'è sempre il discorso del fuso orario. Quindi per questo motivo io, lavorando maggiormente la sera e finendo magari alle 8:30, alle 9 la sera, diventa molto difficile per me poter vedere i miei amici, perché ovviamente se finisco di lavorare alle 9 capite che uscire per una sola ora è difficile, soprattutto in una grande città come Milano, che per andare da un posto all'altro comunque servono diversi minuti, magari anche 15-20 minuti, quindi capite che la situazione è difficile. So che ci sono tanti altri paesi che sicuramente sono messi peggio dell'Italia, questa è una cosa estremamente triste, però ci stiamo avviando verso l'estate e io vedo un netto miglioramento, anche un miglioramento nella mentalità delle persone, che sì, sono sicuramente molto stanche di tutta questa situazione, però allo stesso tempo stanno di nuovo acquisendo una sorta di positività. Almeno io la vedo così, io mi sento molto più positivo in questo momento e sono sicuro che la fine arriverà presto. Una fine nel senso, la fine di tutto questo, quindi la fine della pandemia, e che finalmente possiamo ritornare alla vita normale di tutti i giorni. E questo anche perché vi dico questo, perché io spero che quest'estate la situazione cambi. Perché mi piacerebbe viaggiare, l'ho già detto negli altri miei vlog che comunque viaggiare mi manca tantissimo, ma anche se non sarà possibile viaggiare in Europa e quindi in altre zone dell'Europa o anche all'estero in generale, mi piacerebbe tanto viaggiare per l'Italia, mi piacerebbe andare in posti che non ho mai visto, tornare in posti in cui sono già stato, e mi piacerebbe farveli vedere, mi piacerebbe portarvi in vacanza con me, farvi vedere tanti posti italiani, nuove tradizioni, nuove culture, cibo, insomma mi piacerebbe molto fare questo e spero che quest'estate ci sarà questa possibilità. Comunque sì, adesso mi riposo un altro po' qua sulla panchina, magari vi faccio vedere un po' il parco e poi andrò al supermercato appunto per comprare le cose che mi servono per cucinare, perché ormai si è fatto tardi e ho molta fame, quindi devo anche un po' sbrigarmi e noi ci vediamo più tardi, va bene? Ciao! Eccoci qua ragazzi, sono appena tornato, sono andato a fare la spesa e ho comprato tutte le cose che mi servono per la carbonara e adesso ve le faccio vedere e cuciniamo insieme. Tra l'altro è tardissimo perché ho parlato al telefono con mia madre e siamo stati al telefono per tantissimo tempo, quindi sono tipo le 3 di pomeriggio, è davvero tardi.
ma adesso preparo tutto così mangiamo. Vi faccio vedere gli ingredienti. Questi sono dei troccoli, pasta fresca, poi ci serve un uovo, della pancetta o guanciale e per finire del parmigiano o pecorino. Mettete sul fuoco una pentola con abbondante acqua e aspettate che venga a bollire. Nel frattempo cucinate la pancetta o il guanciale in una padella. Quando l'acqua bolle aggiungete il sale grosso e poi buttate i troccoli. Adesso prepariamo la crema per la nostra carbonara. Prendete un uovo, rompetelo e separate il tuorlo, la parte gialla, dagli albumi, la parte bianca. L'albume conservatelo per una frittata. Invece il tuorlo aggiungiamolo al parmigiano e giriamo fino ad ottenere una crema di più o meno questa consistenza. Adesso aggiungiamo un po' di sale e anche un po' di pepe. Quando la pancetta ha questo colore, spegnetela e poi scolate la pasta quando sarà pronta. Adesso aggiungete la pasta alla pancetta, così da mischiare la pasta con il grasso della pancetta. Mi raccomando, questo è molto importante, prima di aggiungere la crema fatta con l'uovo spostate la pasta e la pancetta in una ciotola o un piatto freddo, perché non vogliamo assolutamente cucinare le uova, stiamo preparando la carbonara, non una frittata, Ed ecco a voi, la carbonara è pronta, buon appetito! Siamo pronti per provarla? Vediamo un po', Non so mangiare davanti alla videocamera. È buona, ma forse c'è troppa salsa e poca pasta. Io ho fatto circa 100 grammi di pasta però. Forse perché l'uovo era grande, quindi magari la prossima volta devo fare un po' più di pasta. Cioè il tuorlo era molto abbondante, capite? Vabbè, però non male. Ora io continuo a mangiare. Voi fatemi sapere qui sotto nei commenti se avete mai preparato la carbonara, se vi piace questa ricetta e magari potete provarla a fare anche voi, così vediamo se la vostra sarà più buona della mia. Potete provare a fare la carbonara e mandarmi una foto sul mio account Instagram Teacher Stefano e così giudicherò le vostre carbonare, anche se io sicuramente non sono un esperto. Oh ragazzi, ho finalmente finito di mangiare, è stato un pasto abbastanza impegnativo e infatti ora sono qua sul divano, mi sto riposando un po', ho già bevuto il caffè, però tra l'altro ho rischiato di rompere la moka perché avevo dimenticato di mettere l'acqua dentro la moka e quindi per questo motivo stavo per romperla. Poi per fortuna mi sono accorto che non avevo messo l'acqua, quindi l'ho riaperta, ho messo l'acqua e ho fatto di nuovo il caffè. Però puzza tantissimo in questo momento a casa, c'è proprio la puzza non di bruciato, non so descriverla molto bene, però c'è una puzza strana di metallo forse. Vabbè, comunque non vi preoccupate, il caffè sono riuscito a berlo lo stesso. Adesso mi riposo un po' e ho sonno e poi devo andare a montare un video. Sì, monterò un video, credo, e poi ho lezione con i miei studenti dalle 6:30 fino alle 8 e poi basta, poi mi riposo. Benissimo ragazzi, io sto montando un video adesso che uscirà presto sul mio canale, ovviamente al tempo di questo vlog sarà già uscito, quindi farò questo e poi devo lavorare tra mezz'ora. Dai, credo di farcela. Finito ragazzi, ho finalmente finito di montare il video, adesso berrò un caffè anche se è abbastanza tardi, però onestamente quando è primavera, quando è estate, anche se sono le 5, le 6 di pomeriggio, il caffè va sempre bene, perché io vado a dormire un po' più tardi, perché anche la mattina mi sveglio un po' più tardi. Quindi il caffè anche a quest'ora va bene. Poi inizierò, come vi ho detto, a fare lezione e stasera mi riposerò guardando forse un film o una serie TV. Devo ancora decidere. Comunque io come sempre spero che questo vlog vi sia piaciuto, non dimenticate di lasciare un bel like, ma soprattutto
soprattutto se siete nuovi sul canale andate a guardare assolutamente gli altri vlog che ho fatto. Per esempio uno dei miei preferiti è il vlog che ho fatto su Milano. E se siete nuovi sul canale non dimenticate di iscrivervi se non volete perdere i nuovi video e i nuovi vlog. Noi ci vediamo presto nel prossimo video e nel prossimo vlog. Un abbraccio dall'Italia, ciao!